Lucio, Mosi, allora, qua c'è il buco, il paese delle meraviglie per voi, una cantina, un sottotetto pieno di qualsiasi cosa, ecco, Lucio, il buco è precluso per te, guarda la polvere, questa è una terrazza da mettere tutta a posto, guarda dove stai, io ti porto alla, dalla tolettatrice perché sono in pensiero, ma proprio lì, proprio lì ti piace, sulla polvere lo schifo, va là Lucio, imbezzel, proprio lì, ti sei accucciato sulla polvere, a guardare il buco, si vede il tuo cervello che fa mumble mumble, ecco, Lucio, non ci vai nel buco, vattene via, guardate dove stava, mi fanno impazzire questi bambini, cosa ti pulisci lì, sei sozzo, Lucio, Lucio, basta, imbezzel, deficiente, lo c'ha fatto, c'ha fatto lì, un po' andeile, te capi, un po' andente buz, non puoi,